non lo sappiamo, ancora niente, cioè qualcosa di assurdo, guarda, mamma mia, qua continuano a riscaldarsi i giocatori, le decisioni non vengono prese, ma, ma, sì, perché è caduta la linea, si è impallato il computer, sono successe un paio di cose. Ma la classifica a che punto l'abbiamo messa? Cioè, si è visto un po' di... Bim, ah, bim. No, no, che adesso c'è, stavo cantando. Ci siamo? Siamo in diretta, siamo tornati in diretta. Io stavo cantando, scusatemi se sono un po' così. Ma qua saltelliamo di qua e di là, quando in diretta, quando no. Oltre alla partita bloccata abbiamo anche la, la diretta bloccata. Ci siamo? Funziona? Mandatemi un messaggio, ditemi se la state vedendo. Funziona? Ci siamo, siamo in diretta, vero? Continuano a giocare a basket i giocatori della Jolly, sempre in forma. Qua si creano giochi, guai, minigiochi. Bello, bello. Tutto molto ignorante. Siamo in Serie C. Non stavo inquadrando perché inquadravo anche il gioco a 4 qua con Santa Croce e poi gli altri giocatori del Rende. Quegli altri giocano a basket. Succede di tutto e di più, succede. I want to be happier. Gli arbitri, gli arbitri. Gli arbitri di nuovo in campo. Controllate se è tutto a posto perché sono usciti gli arbitri. Siamo in diretta? Sì, siamo in diretta. Pare di sì. A quanto pare mi è stato Si era mandato il scocciato pure il messaggio. computer, si era scocciato il telefono che aveva bloccato la Mi è connessione. arrivato il messaggio di sì che siamo in diretta. Segna punti, rientra in campo. I due arbitri rientrano in campo. E siamo sul 5-0, Gabriele. 5-0. Eh sì. Sono stati in pratica annullati i punti. Sono annullati i della punti Jolly. della Jolly con 5-0. È dato un punto in più al Rende. Quindi penalizzata la Jolly. Sì, su errore arbitrale. Cavolo. Questa decisione? Vediamo la federazione se questa coppia arbitrale la manderà ancora in giro a fare danni. Ma io vorrei sapere solo se Tomasello, cioè in teoria Tomasello no, gli dà il fogliettino con la formazione all'arbitro. Volevo vedere se in quel fogliettino ha scritto il numero 17 di Melara. Vabbè. Ma Melara è entrato dall'inizio, no? Sì, dall'inizio. Melara è entrato dall'inizio, sei sicuro? Sì, e poi è entrato Barrega. 5-0. E c'era già nel set precedente, mi dice sì. 5-0, gioco che può riprendere. Remo sotto al seggiolone dell'arbitro, l'arbitro che sta riprendendo posizione adesso. Federazione, che cosa si deve fare? Non mi torna, perché è il 5-0? Esatto, è come se il 5 Frondi abbia giocato 5 punti
con eravamo 4-3 però, quindi sono 7 leve. 4-3, sì. Attenzione. Iannace decide di mandare. Renato, fair play forse. Fair play del rende, sì. Iannace ha deciso di mandare la palla sotto la rete per... Che stanno tutti fermi. Eccola. Aspetta che gli... 5-2. Applausi per il rende. Cinque a 2. Anselmo Barreca. Sbaglia pure lui. 5 a 3. Annalisa, tu aggiorna il punteggio. Ancora Barreca. Il piede. 5 a 4. Oh Renato, ma io non ho mai visto questo nella storia della pallavolo. No, infatti. Ok, adesso quando sbagliare pure quando si scambiano in 5 sotto rete, si scambiano in 5 i due allenatori. Grandi applausi. Grande fair play del rende. E adesso il gioco che può riprendere seriamente. Anselmo Barreca al servizio per la Jolly. Adesso non si deve rilassare. 5 a 4 il punteggio. Eccolo, quasi fuori. Gioco che riprende quindi. Mazzuca era out. Sono un po' freddi i giocatori. E infatti Varamo sbaglia sulla rete. 6-4 per il rende. Servizio del rende. Puntorieri riceve Pugliatti. La schiacciata vincente di Peppe Orlando. Ottima la combinazione con il suo compagno Pugliatti. Bello questo primo tempo. 6-5. Spanò. Tesa sul libero. Muro della Jolly.